Pronti? Ah, io sono acceso Pronta? Ira, prendi, dai Dai, su Dai, dai, dai Prendi, su Vai, dai, dai, dai Su, su Pronta Ira, vai, vai Quali porti? Porta, dai Porta Ira, porta Porta Porta, bravo Dai Vai, vai, vai Dai, dai Porta Dai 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 Porta Porta Terra Terra Resta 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 Tira Tira Dai Su, tira Su Bravo Prendi No Va, tira Dai Brava Ira, brava, brava, seduta, brava Ira, pronta, anzi, close, piede, piede. Brava Ira, pronta.